Poi ho fatto le guerre puniche Le guerre puniche? Beh, ho fatto anche le crociate Ho fatto la seconda e la quarta La terza mi ha scartato, perché? Perché avevo una punta di diabete Porca troia, che dispiacere Lì c'era da dare di quelle legnate Peppino, ma hai conosciuto anche Napoleone? Eh beh, era anche la seconda e la quarta Era un somaro, cominciolava i compiti Parco, in dieta di imparato Era insieme la battaglia di Waterloo Waterloo! Di Solferino Di Solferino E di Magenta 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 Questa è la battaglia, la battaglia di Magenta Tutti i prodi, i prodi, i cavalieri Con un piede, con una mano Questa è la battaglia, la battaglia di Magenta Tutti i prodi, i prodi, i cavalieri Con due piedi, con due mani Questa è la battaglia, la battaglia di Magenta Tutti i prodi, i prodi, i cavalieri Con due piedi, con due mani Senza testa Questa è la madrina La madrina di magenta Quando vieni Quando vieni Senza testa Senza tronco Questa è la Battaglia La battaglia Senza tronco Non si può fare Come fai? Fai Senza testa Testa Ora c'è Non c'è Non c'è Ma zongo C'è C'è Neanche con le staminali Lo salviamo Purtroppo Ma È un meridionale? Sì E dillo subito Porca troia